Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, alla patina d'Allah, che la pace e misericordia, tutto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, vostro fratello Isaac Musa. Alhamdulillah, eccoci qua tornati con il proseguimento della nostra serie. La scorsa volta abbiamo iniziato ad applicare e a mettere in pratica le regole del Mad apprese sul Suratul Ad-Duha. E per aumentare ancora di più il nostro bagaglio, le nostre capacità, il nostro skill, così quando incontriamo qualcos'altro, qualche regola, sappiamo come muoverci, sappiamo come dribblarlo, e per questo che vogliamo aumentare ancora di più il nostro bagaglio, i nostri skill con la prossima regola del Mad, e questa Mad si chiama Mad al-Badal, Mad della sostituzione. Nel primo mod che abbiamo visto, prima mod naturale, abbiamo detto che per essere un mod naturale non deve essere preceduta né seguita da un Hamza o da una Skunna. In questo mod qua, il mod al-Badal, mod della sostituzione, vediamo che per adempersi questa regola qua, il mod deve essere quindi preceduta da una Hamza, quindi deve avere, abbiamo un Hamza che precede una lettera del mod. Abbiamo il Hamza che precede una lettera del Mad, invece nel Mad naturale abbiamo detto che non deve essere né seguita né preceduta da una Hamza. Però nel Mad al-Badal deve essere preceduta da una Hamza. Ok? Adesso vediamo qualche esempio. Ho scambiato un po'. Ok. Andiamo qua con l'esempio di Adama. Oppure Adam. Abbiamo detto che l'ultima lettera di solito non si legge, quindi Adam. Abbiamo il Hamza, quindi al-Fatha A. Qua abbiamo il Mad, in Alif Mad. E anche nel Mad al-Badal deve sempre seguire questa caratteristica qua, che perché il suo Mad, perché sia Mad deve, tipo se è Hamza al-Fatha, per essere Mad deve avere l'Alif. Se è Hamza al-Kasra, per essere Mad deve essere il Yaun. Se è Hamza al-Damma, per essere Mad deve avere il Waun. Se Hamza al-Fatha però c'ha il Yaun, non è quello del Mad. Non si applica la regola del Mad, quindi non ci siamo. Quindi abbiamo il Hamza Fatha A, il suo Mad è Alif, quindi la lunghezza è sempre di due harakat. Abbiamo detto che il tempo col pugno chiuso per aprire le dita, quindi il tempo che dici 1, 2, quello è la lunghezza. Harakat, mezzo secondo, possiamo dire che è mezzo secondo, quindi Adam. E qua abbiamo, se uno si spaventa, vede, dice, ma cos'è questa roba qua? Non preoccupatevi, è sempre un simbolo per indicare il simbolo del Mad. In questo caso qua è sempre due harakat, amanu. Però se vogliamo ingrandirlo con la lente di ingrandimento, ecco come è fatta. Quindi hai il Hamza, e poi c'hai il Mad, c'hai l'Alif Mad. Quindi manu, e qua non abbiamo neanche detto perché deve essere una cosa naturale, deve essere che abbiamo già fatto. Nunu, wow, qua abbiamo il Mad naturale. Uno può dire, ma quindi con il Mad al-Badal vuol dire che il Mad è preceduto da un Hamza, invece il Mad naturale, il Mad è preceduto da tutte le altre lettere. E questo? Sì, alhamdulillah, possiamo dirlo anche così. E qua può anche essere scritto in questa maniera qua. Potete vedere il Alif, vedete, diciamo Alif con il Hamza sopra, Fatha A, quindi A, ed è normale recitarlo Amanu, perché che non ti riesci neanche a dire Amanu, niente che c'è qualcosa di sbagliato. Vedendolo già in questa maniera qua, ti esce normale dire Amanu, ok?
Troviamo qua, abbiamo detto abbiamo il Kessara, Alif al Kessara, vediamolo ora. Ok, sì, ci fa brutti scherzi. Comunque, ok. Ok, vediamolo così. Utu, cos'è? Abbiamo Alif o Dhamma, abbiamo detto che il suo mad naturale, Dhamma, quando abbiamo il Dhamma, il mad naturale è il wow. Quindi Tawa, Dumma, tu, wow, maddat, tu, Alif qua, inshallah, è un segno grammaticale, lo vedremo, inshallah, più avanti. Tu, alhamdulillah, tu, scusate. E qua abbiamo l'alif wa kisra, il suo madad, ya, i, bima fata ma, alif madad ma, qua abbiamo nunu fatataini, nan, alif madad, e qua è che lo recitiamo na, e qua è che lo recitiamo nan, oppure l'abbiamo già fatto. Qua abbiamo quindi alif, il mad della sostituzione, e qua abbiamo il mad naturale, e qua abbiamo il mad del rimpiazzamento. Cosa rimpiazza? Rimpiazza il fatatain con alif mad. Quindi caso ti vuoi fermare su questa parola qua, dici imana. Invece nel caso vuoi proseguire perché c'è un'altra parola, applichi le regole del tanwin in un sakin che abbiamo imparato. E si può anche dire che questo mad al-badal avviene quando abbiamo due hamza. Abbiamo una hamza e la seconda hamza. La seconda hamza viene convertita in alif, waw o ya a seconda della haraka, quindi vocale, che c'è sulla prima hamza. Quindi sulla prima hamza abbiamo il dhamma, e la seconda hamza viene convertita in waw. Qua abbiamo il hamza che abbiamo il kasra, la prima hamza abbiamo il kasra, la seconda viene convertita in yaw. Abbiamo qua questa cosa, il primo hamza è un fata, e la seconda, la seconda viene convertita in alif. Potete vedere questa cosa qua, prima hamza, la prima hamza è un fata, e la seconda viene convertita in alif. Ok, ora vediamo nel caso in cui non si apre come questa condizione qua, perché abbiamo continuato a dire che il hamza, il maddat, per essere applicato questa regola qua, deve seguire il harakat che ha il primo hamza. Quindi se il hamza al waw vuol dire che, scusate, se il hamza al dhamma vuol dire che il mad che deve seguire deve essere un waw. Se il hamza ha un kasra, il mad che deve seguire deve essere un yaw. Se il hamza ha un fata, il mad che deve seguire deve essere un alif. Ora vediamo questo caso qua. Qua abbiamo un hamza col fata, abbiamo un yaw. Come fai a recitarlo? Non puoi, te stesso vedi che non riesci a fare il mad, ma come che lo reciti? Ai, perché c'è lo skun. Abbiamo voluto apposta non mettere lo skun per farvi capire che pure voi vedete che non si riesce a fare ma ai è il collegamento naturale, che viene da fare a uno. Ai, come abbiamo visto con le lettere skun, quindi aimanohum. E in questo caso qua abbiamo il mad naturale, manohum, quindi aimanohum. Per essere imanohum avremmo dovuto avere sul hamza un kasra, quindi sarebbe diventato imanohum. Però in questo caso qua è aimanohum, ok? Questa qua è la regola del mad al-badal, della sostituzione, Inshallah, questa è la regola per oggi che volevamo condividere assieme a voi. Inshallah, questo qua è il chios, dove condivido tutte le conoscenze che ho. Inshallah, se c'è qualcosa che non so,
vado a insegnare, vado a imparare a insegnare. Prima devi imparare, devi apprendere e poi quando hai appreso puoi insegnare, perché questo è il bello dell'Islam, apprendi e insegni. Questo qua, quello che Allah subhanahu wa ta'ala elogia dei credenti, quando uno impara il Corano, vuole anche, è sempre meglio insegnarlo. Apprendi e insegni, perché è quasi da egoisti apprendere soltanto per se stessi e non voler condividere, invece noi impariamo, apprendiamo e condividiamo con voi. In questo canale qua abbiamo iniziato dalle basi, proprio dalle basi Alif Ba, Ta, Tha, fino a dove siamo ora, quindi dalle lettere singole fino a fare i collegamenti. Quindi se uno, inshallah, vuole imparare l'arabo, questo è quello che stiamo facendo, vi stiamo portando nel tragitto, nell'avventura, dove uno impara le lettere, impara a collegarle e dopo vediamo anche la grammatica, inshallah. Quindi questo qua è Chios. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un like e condividerlo, non si sa mai, c'è qualcuno che sta ricercando sto tesoro qua e voi l'avete incontrato, condividetelo pure con chiunque vogliate nella vostra pagina Facebook, eccetera, in tutti i vostri social. Alhamdulillah, così anche voi avete un hajar, avete una ricompensa per l'azione che avete fatto. Inshallah, se il video vi è piaciuto lasciate pure un like, condividete, oppure lasciate anche un dislike se non vi è piaciuto, così commentate anche, così cerchiamo di capire cos'è che c'è da migliorare, cos'è che va bene, inshallah. Quindi aspettandovi alla prossima lezione, Musa, Chios, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.